o ostia santa, in cui è contenuto il corpo e il sangue del Signore Gesù, come dimostrazione della misericordia infinita, specialmente verso i peccatori. O ostia santa, in cui è contenuta la vita eterna e l'infinita misericordia, elargita in abbondanza a noi, ma specialmente ai poveri peccatori. O ostia santa, in cui è contenuta la misericordia del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, specialmente verso i poveri peccatori. O ostia santa, in cui è contenuto il prezzo infinito della misericordia, che ripagherà tutti i nostri debiti, ma specialmente quelli dei poveri peccatori. O ostia santa, in cui è contenuta la sorgente d'acqua viva, che scaturisce dalla misericordia infinita per noi, ma specialmente per i poveri peccatori. O ostia santa, in cui è contenuto il fuoco dell'amore più puro, che arde dal seno dell'Eterno Padre, come da un abisso di misericordia infinita per noi, ma specialmente per i poveri peccatori. O ostia santa, in cui è contenuta la medicina per tutte le nostre debolezze, che sgorga dalla misericordia infinita, come da una sorgente, per noi e specialmente per i poveri peccatori. O ostia santa, in cui è contenuto il vincolo di unione fra Dio e noi, grazie all'infinita misericordia per noi e specialmente per i poveri peccatori. O ostia santa, in cui sono contenuti tutti i sentimenti del cuore dolcissimo di Gesù verso di noi, e specialmente per i poveri peccatori. O ostia santa, nostra unica speranza in tutte le sofferenze e le contrarietà della vita. O ostia santa, nostra unica speranza fra le tenebre e le tempeste interiori ed esteriori. O ostia santa, nostra unica speranza in vita e nell'ora della morte. O ostia santa, nostra unica speranza fra gli insuccessi e l'abisso della disperazione. O ostia santa, nostra unica speranza in mezzo alle menzogne e ai tradimenti. O ostia santa, nostra unica speranza fra le tenebre e le impietà che sommergono la terra. O ostia santa, nostra unica speranza, in mezzo alla nostalgia, al dolore, per il quale nessuno ci comprende. O ostia santa, nostra unica speranza, in mezzo alle fatiche, al grigiore della vita di ogni giorno. O ostia santa, nostra unica speranza, quando le aspirazioni e le fatiche vanno in fumo. O ostia santa, nostra unica speranza fra i colpi dei nemici e gli assalti dell'inferno. O ostia santa, confiderò in te quando le difficoltà della vita supereranno le mie forze e i miei sforzi risulteranno inutili. Ostia santa, io confiderò in te quando le tempeste sconvolgeranno il mio cuore ed il mio spirito atterrito comincerà a piegarsi verso il dubbio che corrode. O ostia santa, confiderò in te quando il mio cuore comincerà a tremare ed un sudore mortale mi bagnerà la fronte. O ostia santa, confiderò in te quando tutto si rivolgerà contro di me e la nera disperazione si insinuerà nella mia anima. O ostia santa, confiderò in te quando il mio sguardo si spegnerà per tutto ciò che è terreno ed il mio spirito vedrà per la prima volta mondi sconosciuti. O ostia santa, confiderò in te quando i miei impegni saranno al di sopra delle mie forze e l'insuccesso
sarà per me la sorte abituale. O ostia santa, confiderò in te quando l'osservanza delle virtù mi apparirà difficile e la mia natura si ribellerà. O ostia santa, confiderò in te quando i colpi dei nemici saranno diretti contro di me. O ostia santa, confiderò in te quando le mie fatiche ed i miei sforzi non verranno approvati dalla gente. O ostia santa, confiderò in te quando sopra di me risuonerà il tuo giudizio. In quel momento io confiderò nell'oceano della tua misericordia. O Santissima Trinità, confido nella tua infinita misericordia. Il Dio è mio Padre. Quindi io, come sua figliuola, ho ogni diritto sul suo cuore divino. E quanto più grandi sono le tenebre, tanto più decisa deve essere la nostra fiducia. Io non riesco a comprendere come si possa non avere fiducia in colui che può tutto. Con lui tutto, senza di lui nulla. Egli, il Signore, non permetterà, non lascerà che restino confusi coloro che hanno posto in lui tutta la loro fiducia.